Marghine. Sapete dove è il Marghine? Adesso vi dico qual è la città e quindi capite benissimo da dove arrivano. Loro sono pronti? Sono di là indietro, ragazzi, ci siete? Parlo con voi in fondo, eh? Signore e signori, sto per presentarvi il prossimo gruppo, arrivano da Bolotana e sono il gruppo folk Ortakis. Facciamogli un grosso applauso, eccoli qua. Stanno per salire. E il nostro primo che guadagna il palco è l'organettista e adesso vi raccontiamo un po' quella che è la rava della fava, come si suol dire, del gruppo. Allora, innanzitutto diciamo qualcosa del nome. Sì, loro si chiamano Gruppo Folk Ortakis di Bolotana. Perché Ortakis? Perché vengono da hanno preso il nome da questa zona montagnosa che è nella nord, diciamo, vicino a casa loro, a oltre 1000 metri di altezza, molto ricca di corsi d'acqua e di, diciamo, zone molto verdi e fresche, quindi si chiama Ortakis e da lì hanno preso il nome. Arrivano da Bolotana, signore e signori, accogliamoli, sono qua con un grosso applauso, eccoli qua. Gruppo Folk Ortakis di Bolotana. Venite ragazzi, guadagnate il palco intanto, così facciamo una bella cornice qua. Sono circa 10 coppie, giusto? Esattamente. E indossano, come potete vedere, il costume, se non sbaglio, detto fittiano, giusto? Che praticamente sarebbe il costume da ogni giorno. Noi in Sardegna spesso dividevamo, ormai non lo facciamo neanche più, quelli che era l'abbigliamento di tutti i giorni e l'abbigliamento della festa o della domenica. In questo caso qua il costume che indossano è su fittiano, vuol dire proprio l'abbigliamento quello usuale di tutti i giorni. È così. Loro ci presenteranno dei balli tipici della regione del Marghine, è giusto? L'ho detto bene? Sì, l'hai detto bene. Sono attivi da più di 25 anni e pensate, proprio l'anno prossimo anche loro organizzeranno il Festival Internazionale Folcloristico e saranno proprio alla 25esima edizione. Bisogna dire che sono 25 anni con la formazione attuale, nel senso che col nome Ortakis, mentre gruppi eredi, loro sono eredi di altri gruppi, quindi da anni e da anni e da anni. Come spesso accade, insomma, esatto, anche negli altri paesi. Loro contano circa 30 elementi e una cosa da dire assolutamente è che seguono anche il mini folk. Il mini folk è il loro vivaio, quello che serve per garantire loro la continuità. esatto. E così instillare anche nei più piccoli i valori e i suoni della tradizione. E come dicevamo prima, in un periodo dove gli interessi sono veramente pochi, riportare i bambini, quindi i giovani, le nuove generazioni a quello che è il folklore non sarebbe male, anzi un grosso applauso anche per questo impegno, perché è un impegno non solo folcloristico ma educativo e sociologico, che non è poco, non è poco. E l'applauso è tradeoso, non vadeoso. Allora. Bene, ci presentano quanti? Sì, sono 3 balli per loro. Il primo è su Passo d'Orradu, che è un passo classico, insomma. Il secondo è su Ballu Bolotanesu, tipico, diciamo, della loro zona. E il terzo è su Chimbirinu, che deriva da Kimbe, 5, sì? Sì. Infatti sono gli unici in Sardegna a fare questo tipo di danza che vede 5 passi all'interno dei 4 tempi canonici. Quindi, signore e signori, vi lasciamo in compagnia del gruppo sì? Vabbè, Ok, sì, e allora sì, ci dicono dalla regia che per primo faranno su Ballo Bolotanesu, ok? L'ultima cosa da dire, non abbiamo detto del suonatore, il suonatore si chiama Stefano Ortu, i primi 2 pezzi saranno da lui suonati con l'armonica a bocca, mentre nel terzo sarà impegnato con l'organetto. Bene, signore e signori, per voi il gruppo folk Ortakis di Bolotana.
Thank you.